Ragazzi, buongiorno, lasciamo la camera di questo posto fantastico a Rahue. Questa è stata la nostra cameretta per 2 giorni, postazione da lavoro. Ecco Sara, si va ragazzi. Prima però vi mostriamo la vista dalla finestra. Sentite che calma, in fondo c'è il fiume. Questa è la reception, piccolo baretto. Hola. Y acá está mi abuelo y mi mamá. Mi abuelo y mi mamá. Son dos hermanos. Son dos hermanos, un montón. Pero por parte son hermanos de Julia, de mi abuela. Ah, sì. Eran muchos. No había tele. No había tele. Non c'era la televisione, chiaramente. Alessandro, stiamo parlando della tua storia. Sí, tu Attenzione. historia. Ojo, sé muchas cosas. Mucho gusto. Grazie. Un gusto, realmente un gusto conocerlo. Gracias. Buen Gracias. viaje. Para nosotros también. Bueno. También. Bye. Adiós. Adiós. Saluti fatti, siamo stati benissimo, ora però si riparte. No hay combustible, ¿no? En Aluminé no hay. Allora, ci hanno appena detto che il combustibile qua a Luminè non ce l'hanno perché questo periodo è un periodo di altissima stagione, ci sono tantissimi argentini brasiliani che stanno in ferie, sono andati in ferie nella zona di Bariloche, zona San Martín de los Andes e ci hanno detto ieri che sui distributori c'erano circa 3 km di fila. Non ricordo quanta benzina abbiamo sulla Tenerona, ora lo vediamo insieme. Ma ora vediamo se la Tenerona parte perché nelle ultime 2 notti ci sono stati 3 gradi. Fantastica, come siete? La benzina ce l'abbiamo per arrivare a San Martín de los Andes, però il problema persiste perché poi dovremmo farla in quanto la tappa successiva lungo la discesa per Ushuaia è abbastanza impegnativa, quindi speriamo bene. Sí. Vamos a ir, saludamos la estructura. Che per noi ha rappresentato 2 giorni di angolo di paradiso. C'è un camper in questa zona a pernottare. Faremo un tratto di 8 km per raggiungere la terra di Alessandro che ci sta guardando da casa, quindi lo omaggiamo andandoci per suo conto, facendogliela vedere da lontano. Questa mattina partiamo con uno sterratone semplice, poi diventerà un po' più complicato perché ieri quando siamo arrivati a piedi ho visto che ci sono alcuni punti non semplicissimi, ma comunque dai, un riscaldamento anche per andare a San Martín de los Andes, in quanto ieri lo zio di Alessandro ci ha detto che la strada che collega Rahue a San Martín è metà sterrata, metà asfaltata. Aria frizzante ma molto piacevole. Questo è il ponte che vi abbiamo mostrato ieri. Rio Kisen per la precisione. Oramai la Tenerona sta prendendo confidenza con queste strade, bisogna comunque sempre fare attenzione perché ho notato che la situazione della strada cambia in maniera repentina, come ora ci sono dei sassi importanti che sporgono e sento il lavantreno che vibra abbastanza. Mettiamo la seconda che è meglio della terza ragazzi, dai, velocità di crociera sui 40-50 km/h. Cerchiamo di non sollecitare troppo le sospensioni, anche perché ieri Peppe mi ha mandato un messaggio WhatsApp e si trova in Cile, ha fatto molto ripio negli ultimi giorni e proprio ieri ha visto spaccare il mono posteriore, tra l'altro mono Olins. Comunque panorami spettacolari. Questa mattina il cielo non è terso, qualche sprazzo di sole ce l'abbiamo, quindi non ci lamentiamo. Con la pioggia penso che questo ripio sarebbe tutt'altra cosa. 2,9 km all'arrivo all'Estancia Quellin. Poi questa sera controlliamo bene insieme il serraggio di alcuni bulloni per vedere se ancora è tutto in ordine. In teoria dovremmo essere arrivati. È qua Alessandro? Ti ricordi? Facci sapere nei commenti se questa è la strada che porta all'Estancia. Noi ora riprendiamo la strada verso San Martín de los Andes, quindi rifacciamo questi 8 km di sterrato e vediamo poi la strada per San Martín come si presenta.
Ragazzi, ho una voglia folle di accelerare tantissimo, di far galleggiare la Tenerona su questo ripio, però con tutto il peso, con tutti i bagagli, con Sara dietro, ho paura veramente di fare qualche danno importante, che poi da queste parti la vedo dura a riparare la Tenerona, quindi cerchiamo di tenerla. Racconto questo video anche per mio padre, che si preoccupa tantissimo quando vede queste strade, ma stai tranquillo, la Tenerona è super e noi stiamo super attenti, perlomeno ce la mettiamo tutta. Da qua siamo venuti l'altro giorno, senza guardare il navigatore, senza guardare la cartina, bisogna andare di qua. Ecco, l'asfalto ha durato pochissimo, rinizia il ripio. Sono appena passati 2 mezzi straordinari, un enorme sogno per noi. Qua la situazione è un po' complicata, al centro è aumentata la sabbia, però qui dove passano le auto invece è più liscio, più tranquillo. Forse conviene andare dall'altro lato, però non mi fido a passare qua. Vai Tenerona. Sempre velocità media sui 40-50, non esageriamo. Qua diventa sempre più stretta, meglio andare di là, ci proviamo. Certo che come sistema di pulizia della strada oppure di miglioramento della carreggiata non lo vedo, di ultima generazione questo sistema che utilizzano. Ora come faccio ad andare di là? Che c'è 1 metro di sabbia. Qua giù ne siamo costretti. Allora, grande Tenerona, grandissima. Ecco che siamo venuti di qua, ora
a momenti era meglio di là. Forse la parte peggiore l'abbiamo superata. È chiaro che le vie di comunicazione non sono comodissime come quelle che abbiamo in Europa. 30 km che ci separano da San Martín e per raggiungerlo c'è questo tratto di strada completamente sterrata. Loro hanno i pick-up per cui diventa semplicissimo comunque percorrerlo e stavamo dicendo con Francesco anche piacevoli rispetto a una strada molto più comoda. È anche vero che se si toglie questa caratteristica alle strade della Patagonia si perde gran parte del fascino. Non gran parte, perché i passaggi sono comunque bellissimi, però parte del fascino. Fate conto che noi non stiamo percorrendo questa strada perché siamo in moto e per percorrere l'itinerario più affascinante. È l'unica strada che collega Rahue, dove eravamo, a San Martín de los Andes. Essendo anche l'unica strada di collegamento, ci stupiamo di quanto sia poco trafficata, nonostante al momento siano tantissimi i turisti lungo la cordillera. Ci diceva Julia, hay mucha gente a San Martín, eppure in questo tratto abbiamo incontrato massimo 10 auto. Ci sono alcuni punti con degli ondulé allucinanti. Più che guidare una moto sembra di utilizzare un martello pneumatico. Servirà per testare anche il supporto cellulare se effettivamente attutisce le vibrazioni. Come appena detto da Sara, questa secondo me è una delle caratteristiche più affascinanti della Patagonia, quindi speriamo che queste strade non le asfaltino ma le lasciano sempre in questa condizione. Anche se la Tenerona non la pensa alla stessa maniera, però lei è nata per questo, quindi deve resistere. Il verde rigoglioso lungo fiume. Guardate qua ragazzi. Cioè, è 1 chilometro che è impressionante. A 20 all'ora lo sto facendo. Sento i cuscinetti di sterzo che implorano pietà. Mamma mia ragazzi, che spettacolo. Ho una voglia di sgasare. Pazzesco, pazzesco. C'è anche un cane, 2 cani, vediamo se sono amici delle moto. Si stanno rinfrescando. C'è anche un cavallo, 2 cavalli. Questi incontri lungo il cammino sono straordinari. Se volete sapere cosa sono gli ondulé, guardate il cupolino della moto, guardate la GoPro, questi sono gli ondulé. Quindi cara Yamaha, se vuoi testare la moto, penso che questa è la strada giusta per testare se questa moto è affidabile, resistente, se si smonta. Siamo arrivati al ponte sul fiume Aluminé, ci sembra di scorgere asfalto dall'altro lato della strada. L'azzurro del fiume, del Rio, e da quest'altro lato asfalto. Per questa volta il ripio ce l'abbiamo alle spalle. Ora diritti, direzione Junín de los Andes. I bet you'll come around, but don't get me wrong. Do what you gotta do. Do what you gotta do. I feel it in my bones like you'll come along now. Baby, you're coming through. Do what you gotta do. Take it to the big scene, take it all. Go for hope and glory. Go, go long. Baby, for love, go all for love. We're going for love. For beating hearts off the charts. Love, go all for love. We're going for love. Baby, going for love. Baby, for love. I bet you'll get it right, but don't get me wrong. Say what you gotta say. Say what you gotta say. Go like a satellite, just go like a star now. Say what you gotta say. Say what you gotta say. Take it to the big scene, take it all. Go for hope and glory. Go, go
Los Andes. Dovrebbe esserci un distributore di benzina nel giro di 3 km. Speriamo non sia così pieno e non ci sia così tanta fila come ci hanno anticipato all'osteria. Questa è la fila per il distributore. È incredibile. E pensiamo che San Martín sia addirittura peggiore. Pensiamo di mangiare qualcosa e poi tentare di fare carburante mettendoci in fila. Abbiamo deciso di fermarci in questa pizzeria eladeria che dovrebbe fare anche sandwich e panini vari. Sara è tornata con l'osso. Questo oggi sarà il nostro pranzo. Fermatevi alla pizzeria eladeria Brothers. Ci sono due ragazzi giovanissimi che ci tenevano particolarmente a che questa pizza venisse bene. Veniteli a trovare. Ma quanto abbiamo speso? Abbiamo speso pizza e un'acqua piccola naturale 3.250 pesos, cioè Con il cambio nero circa 8 euro. Circa 8 euro. Mamma mia, amore. È buonissima. Ormai l'avrete capito chi è il serdo tra noi due. Adesso torniamo indietro di qualche chilometro per provare a fare carburante mettendoci in fila. Incrociamo le dita. La fila per il carburante inizia qui. Mi sembra diminuita rispetto a prima, anche perché il distributore è lì. Esperamos. Nel frattempo vi mostriamo che siamo già sulla ruta 40. Siamo arrivati, è il nostro turno. Si riparte dal distributore, la benzina in questo momento costava 139 pesos, cioè circa 40 centesimi col cambio dollar blu. Ora direzione San Martín de los Andes. Wait for the wind, wait for the night. Stand here a while, take a little time. Since you went away, it came to a halt. Silence is everywhere, and you're not. Costruzioni in legno e in pietra, un po' una piccola Bariloche. You were the fire that burned me right till the end. We didn't know we lost. Piena di turisti, piena di gente, di movimento, carina, molto curata, un piccolo bijou, veramente. You ran away from all the madness. You stumbled till you found your pace. I know now you were better off without me. Siamo arrivati. Sposteranno la loro macchina per permetterci di parcheggiare la moto all'interno del cancello.